Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Slider.io Allora ragazzi ci abbiamo messo un po' di tempo ma alla fine io e Chris che qua a fianco parla animale, parla bestia Orso il letargo che dormi fino a luna madonna Mezzogiorno Mezzogiorno Orso il letargo comunque E Samy in questo nuovo episodio di Slider.io Quindi troviamo un nome un po' di tutto Un nuovo episodio che è il primo Sì questo è un nuovo Primo episodio Che nome scriviamo Ricordi metti più vicino al microfono perché sai com'è Registra poco Dai che nome ci mettiamo Kamikaze Kamikaze Ci andiamo a suicidare Kamikaze Kamikaze Sì no vediamo di fare qualcosa di buono Vediamo che non laggi Oh c'è il fattore lag che veramente ragazzi è una cosa Guardalo guardalo È normale qua mi dia nero scusa Dove? Che qua c'è nero Ma io che ne so Ma io che ne so Sì vai Mettiamo su YouTube Ma madonna Senti intanto io sono l'unico che tu non ce ne stessi mai Lag a meno sul telefono Eh lo so Madonna mia C'è un fattore lag da fare invidia ai computer del 1900 Ok bene quindi noi abbiamo un serpente marrone Merda Sembra anche uno stronzo quasi Segui quelli grandi Segui quelli grandi Segui quelli grandi Sì sì è vero Siamo i parassiti noi Più che un serpente a me sembra un verme ma vabbè Ma perché non sono vero No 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 Dietro C'è un fattore lag proprio che Ma per me più di 20 grande meno il lag Bisogna girare adesso Bisogna girare bisogna ricordarsi di farlo un'ora prima Come adesso vero? Ecco vedi No sono morto Sì vabbè ma dai ma non si può lagare così Fai così Fai qua su i quality Fai lo quality Cosa? Dove? Aspetta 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 che Madonna Madonna Che riprende anche la pagina Madonna Ok Interrompiamo qua Aspettiamo che si risolva questo casino Mi rallenta Un fattore lag da prendere pugni in faccia Chi ha creato i wifi che c'è in casa mia Allora ragazzi quindi Come ci chiamiamo? Kazekami Kaziros No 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 Ok cosa stai dicendo a te? La mia Ok Metti un nome Kazekami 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 Ma se lo ripeti in continuazione Kazekami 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 Ok te lo scordi Noi ci chiameremo Un Po Di Tutto Eh cosa ce ne è andata a mostrare Ok bene Siamo in più più Siamo verdi Fioi siamo verdi Oh ma non si vede neanche la qualità Diverso C'è una mini mappa In alto a destra ho appena notato Oh ragazzi c'è un lag Ah è vero Il lag sta andando bene Cioè non sta da granito Guardate qua Oh si Tutto il cibo Eh si un paro di coglioni che va bene Oh cibo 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 Ahhhh No no Si era Lenta No Ahhhh Ti stai scomponendo piano piano Ci stiamo decomponendo Dio Boh non tirare pugna Allo schermo E lui è là che indica Allo schermo Guarda che roba Intanto mi lo buca Ah perché toccarlo da bucarlo Ci siamo decomposti È una decomposizione Cosa c'è ben messo Guarda che ci si decompone Ci andiamo a mangiare tutti Si Su richiesta Su Cazzo ma qui non siamo ancora partiti Non abbiamo ancora finito di settare Ok Su richiesta di Chris Stiamo su uno di quei giochi online Là che si trovano gratis Che non passano anche Greenlight Il Steam Siamo su Mario Street Fight Io non mi ricordo come si gioca Improvvisiamo Improvvisiamo Start game Ok quindi Si si ok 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 Va bene va bene 1P Io sono 1P Ok e 4 5 6 Ok ok 2P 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 Oh cazzo Usa D Premi D D Bene Premi invio Sì Io prendo Luigi E come se ne devo premere Io prendo Io Cosa devo premere Io cosa devo Non debba spammare invio Non va un cazzo Cosa devo Poi che devo No aspetta Non mi ha detto Forse è Ok io ho fatto Io ho fatto E io con cosa gioco Io ho Che cazzo Ne so 1 Premi 1 Premi 1 Aspetta Dov'è 1 No 1 Dov'è 1 Non va un cazzo Premi 1 Un testo Da 1 a 6 Che ne so 3 4 5 Ah no Quelle sono le tracette Che ne so Premi Fai che ne so 1 2 3 4 5 Non va un cazzo La musichetta Mi fai imbazzire Rizzi Prego Io ho le cuffie E tu no Aspetta Che ne so Bugi Come si fa qui Che ne so Che ne so Io in sto gioco Non si capisco Ecco perché non supera stima Ah non riusciamo neanche a giocare Ecco allora ho capito Come si muove Poi fai No No Io Neanche Più Neanche Che ne so Non toccare il meno E ho premuto il più 1 2 3 4 5 6 7 Basta Interrompiamo qua la registrazione Si quindi il nuovo gioco è tipo Bing mi sembra ci chiami Adesso lo riconoscete Ah Ah Faccio io E' fatto male Come si gioca Non starla sotto Oh come parlare a un cane di diritto politico Come si gioca Ah Aiuto Devi rinutonarti Aspetta Sì mi ha tirato giù uno Sì no No aiuto Eravamo condannati Tutti questi giochi qua fatti male Ecco perché Io sono il verde Chris e il blu ragazzi E dai Come si ce... Ah Ah Cazzo Stai un bambino Slab Padronio E che cavolo Però dai Attenzione Occhio Determinazione Via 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 E non succede un cazzo Di nuovo La freccetta merda Dovevo toglierla Oh dai Ma anche a te Fa qualcosa Tu cosa prendi Rieny Oh una nata Una nata Ok Vado io No Tu cosa prendi Per rifare il gioco Spazio Sì spazio Questi giochi qua Non Tu ci fai sotto Bravo Oh spambiamo il pulsante No Ti ho salvato il culo Merdisca Qualcuno deve andare da sotto Dai aiuto Te Te Mi sei spammato davanti Non so cosa dirti Ok Dai che andiamo che è una meraviglia Dai che andiamo che è una meraviglia Dai dai Aiuto Dai che va Dai che va Ma un cazzo qui No ma un cazzo Aiuto Aiuto Siamo dorati più di solito Va bene Siamo dorati Bene I youtuber più grandi Portano gameplay su queste robe qua Perché dicono L'importante è far ridere Ci proviamo anche noi E vai Il Chris kamikaze Il Chris che non è Il Chris Il Chris ragazzi No non è vero Si sei il Chris No sul nome del canale no Ma se muore uno Esploda anche l'altro Non l'ha visto Ah ok Così non si capisce neanche Che è stato colpito Tu eri morto sull'altra parte della mappa E io sono morto anche io Oh c'è morto poco E non va bene Te l'aspettavo Non me l'aspettavo Non mi dispiace Ero di Torino Spara ora Spara Spara Spamma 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 Guarda come spammo Guarda come spammo Merdi Non fai ridere 2 dollari Cosa Vedi c'è scritto money sotto 570 dollari C'è Cazzo Calma Vallo a prendere Vallo a prendere Prego Ok Valla a prendere Dai prendi Ma dai Ma che cazzo Ma perché deve essere così schifo Perché dobbiamo pubblicare queste robe Ma perché Perché non lo so Né chi Non lo avrei già a fare Perché Slighter io Non funziona A caso Della Madonna Cosa c'è poco E c'è mancato Tu puoi Aiuta Ha ucciso te Ha ucciso te È stato il mio telefono Sì Spara ora Spara ora C'è Sì Spara ora Ora Spara Spara Soltato De nuovo Arraficana Sì Ma è morto Ma tu Ma tu come lo sai Guarda solo Di creata igienica Non lo so Tu sei due rotta Vieni qua Poi almeno la musica Non è fatta da culo Ma chissà Da chi l'hanno rubata Piuttosto Che per me Non l'hanno fatta loro Ma per me Non l'hanno fatta Per amore di ragazzi In questi In questi siti online Molti giochi fanno schifo Alcuni sono anche carini Però tuttavia Bisogna mettere alcuni Sono anche abbastanza buoni Ad esempio Alcuni Vengono pubblicati Per come Giochi per telefono Più avanti Io ne conosco alcuni Anche Io ne ho uno infatti Per telefono Come si chiama Mirage in World Ma quanto fai schifo Poco Ma mi fa male il braccio Oh Magari scopriamo No Fai schifo L'ultima E poi andiamo sui pianeti sconosciuti Va bene Quanto è durato Troppo Poco Si mi vuole Quanto è durato Troppo Poco Ma dai L'ultimo deve essere speciale L'ultimo deve essere speciale Ma che ne so io Ti ho messo là a casa Per comprare roba su Steam Così che Invennano te Ah No Aiuto Oh Ah D'accapo È una fotota droga Ora facciamo il record ragazzi Noi due Tre Due Due Rotoroni di carta genica Tus doppio Siamo in tre Siamo in tre No Mi ha schiacciato la testa Non mi ha messo un belato di carta genica Cazzo Cazzo No Spara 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 sono andato Prendi quello piccolo Tu prendi Io prendo quei piccoli Tu quelli del grosso Ok Ok Io ammazzo i bambini Mi ha Tu i vecchi Prendilo No Mi fa ridere A me ci sono delle frasi Che mi fanno ridere Che sono Entrare bestemmiando Mi fa ridere E prendilo Prendilo Bene Ti proteggo io No Una sbastardi L'ultima L'ultima su serio Ok Ok Stavolta ci tocca su serio Dai Pro gaming Fatto Fatto Vai Prendilo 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 Io sto qua a uccidere i vecchi Tu uccidi i bambini Ok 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 Dai dai Pro gaming Pro gaming Algi pro gaming No Stop Interrompiamo qui E portiamo un altro gioco Carino sto qua Se siete due cazzoni E volete giocare a qualcosa E non volete pagare Sì abbiamo deciso di sputtanare La nostra Come si chiama Mi trovo non è collegato No Sì abbiamo deciso di sacrificare Il nostro orgoglio per voi Questo qui è Pianeti sconosciuti Titolo originale Interplatenetari Da gioca in due Incredibilmente difficile Fatto per bambini Ma di una difficoltà Inverosimile Le regole sono queste qui Beh ci vado sopra Sta fermo Ah La musica No devo andarsi io Devo andarsi io Vai tienilo spento E' impossibile Ok io ci vado Vedici a salire Sei? No No Sali Ma sei Vai No Io non posso salire di sopra Dai che ce la fai Pirla vai Ok Bene E' il primo livello ragazzi Occhio che Non dire mai Montami sopra Io devo andarci io qua Giusto? Sì Vai Come quella volta che No No L'ossigeno ragazzi C'è l'ossigeno C'è il tempo Va bene L'altro c'era Beh riprova ora Vai ora Vai Va bene L'altro c'era C'erano anche le pioggine meteorie Sì Uno Uno è andato Due Cazzo piccolo Non ci vedo Lì sto storto Ok Cosa ho premuto io con questo coso Vaffanculo Bravo coglione Vado io Aspetta Ok Vai Vai cazzo Spacca tutto Spacca tutto Prendila Divinaci tu Divinaci tu Ok Salta Vado io Vado via Bene Salta Vai Riprova Ce la puoi fare Ce la puoi fare No Aspetta Spermola Fermola Fermo Uno due No Uno due No Vieni premuto Sei premuto Non posso dare Dai Vai ora Salta ora Ma non salta L'associazione di me Guardalo Non salta E vaffanculo Suicidio Vaffanculo Vado Buttati nel fuoco Basta Mi arrendo Rigioca Già morti Ok E abbiamo già fatto La figura di me Non gioco per bambini Aspetta Forse un'idea è migliore Sai cosa Ecco bravo Sparca Tutto Hulk Ah ho capito Eh di sopra Forse Devi mandarmi giù il blocco Lo manda qua Si salta su Devi mandarmi giù il blocco Cosa fai Ah vero Cazzo Ma quando siamo stupidi È un gioco per bambini Questo Si aveva un gioco per bambini Ma cazzuto Cazzo sei cazzuto Guarda Guarda Ho trovato Vai Come Ho poco ossigeno Vai sul fuoco No va a destra A destra A destra A destra A destra Ok Aspettami Ah vi avviciniamo Ok no Sei buono Dai veloce Veloce Vai Dai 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 Ha tirato un pugno al microfono Aspetta Merda Vai tu con il cazzo che vado io Ok aspettami là Non te ne andavo Puttana Io vado sul fuoco Brava vai sul fuoco Bruciti Vai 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 Cazzo qua ti ricordi Le scale quanto sono orribili Vaffanculo Le scale Si ce l'ho fatta Ok ok Ti aspetto Ti aspetto Vai Secondo Le vano andato Terzo Dove sono Ah qua ce la mi piace Buttami giù le cose Ok Ok qua bisogna andare piano Se no lo spingo sull'angolo Inutilizzabile Ok Spingi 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 Vai Magari scopriamo che lagga anche questo gameplay Sai le bestemmie che tiro Ma no dovrebbe la guerra anche su boss Dai scende Vai tu Vai Muori puttana Non farlo Già è difficile il conto sull'office Poi cominciare a farlo Stavuto Merda ossigeno Ossigeno problem Vaffanculo Mi hai visto il piccoletto Salta Wow Guardi salto lì Ma davvero Vai Hai un po' ossigeno Prendi subito l'ossigeno Non morire ti prego Non morire Chris Cosa potrei fare Sì Entrimente bravo Mi serve il tuo aiuto Per un ponte Tra poco arrivo Un attimo Ponte Ponte Vaffanculo Ponte Ho un problema Ho un fottuto problema Tipo Fatte essere dai qua E' muoto stai Come devo fare qua Mi sa che devo andare io là Devi distruggermi i blocchi Se no non posso saltare No no non è quello il problema Ecco Bravo Ci hai condannati tutti No Non è quello Tu stai qua Stai là devo saltare io So prendo il pulsante Vediti qui Qui? Sì Ma eh sì Sì un carro No Non so come si faccia Aspetta Aspetta Le punte Le punte Aspetta Aspetta Ok Ma vabbè Cora Come si fa sto livello Era giusto così Era giusto Era giusto Ma giusto Abbiamo sbagliato Ed è per bambini Ragazzi Anche nell'immagine Di copertina Inizio Compagnano Dei testi di bambino La ridenti Che ridono E ridono Ti prendono per il culo Soprirai puttana Ok Guarda quant'è Quanto è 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 Bisogna prendergli tutti Ragazzi Che non pensiate Che Eh magari Eh Bolevi L'ossigeno mio Ok Sai cosa fare No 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 Hai sbagliato Devi venire tu qua Vieni tu qua Ma va cosa dici Dai cazzo Ma devo rompere il muro Ma no cazzo è vero Ma sei in testa di merda Tu sei in testa di Dai dai Veloce Dai Merda l'ossigeno Presto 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 Bene Torna giù ora Torna giù Prendi il coso Vaffanculo Dovevi prendere le spine E vai tu sulle spine Dove sulle spine No non andassi qua Salmi tu sopra E vai lì so Dai Vai Vai cazzo Vai Nooo Prendi le spine Con un non di spine Dai dai Vaffanculo Ah Ma ci qua dopo No ci va Ok dopo Devi tirarmelo giù Grazie Scusa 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 Mettere le scule Te respiri in faccia Con un busto Ma io che volevo Farlo bene Ok Le spine La corona di spine Dai Ok occhio Hai tutto nelle tue mani Salta Occhio Aspetta Sei Cinque Vai così Hai così Te l'ha dato comunque No ti mi hai dato un tre Un due Merda Così qua Poi copparli solo te Lo sai Io li ammazzo Io li ammazzo tutti No Ma gli occhio Che le lanci Ti ammazzano Tempismo No Non lo sapevo Eh nel due No E che faccio ora Sali sopra di me Vai lì con tempismo Con tempismo Ho detto Sì Ammazzano Non dovrebbe essere necessario Forse Come no Ma io come salvo Ah Mi fidevo Ma ecco qui Eh ma guarda Mi sei mai attesa musica Di alieni Nuove rivolazioni Merda Ossigeno E quando serve Io sto morrendo di Ossigeno No Vai Vai Sì Vai Vai su Sì Sai che fare Occhio lì Merdi Schimmo Ti stai beccando una Lì Ok Espera un attimo Io do me Ti devi spostarti Cazzo Sono qua Tu vai lì Ammazzano il pelle verde Il pelle blu Tu vai qua Tu vai qua Tu vai qua Vai Ok Ok Ossigeno Ok Vai sopra Vai Ah giusto Dove me Sto passando molto a me Merda Entro Lalalalalalalala Volevo tirarti giù Occhio Ah è vero Tanto se non muoio Basta Eh eh Abbiamo il feeling Ragazzi Chi ci ferma più Ormai Ormai Aiuto Aiuto Ma ci sono finito qua Allora c'è il schiavo Allora io vado Ah paura Merda qua devi fare tutto a te Mi sa Sfrutta No non mi arriva Non mi arriva qua Non mi arriva Scommitiamo Mi sto Eh Eh No non mi arriva Sai sopra di me Vai sulle spine Vai sulle spine Ora Senta Bologni Vai Best team of ever Best team of ever Best team of ever Il tuo inglese Pa cagare gli schiachi Io faccio un po' tutto Linguistico Best team of ever Non lo senti neanche Negli immigrati Appena arrivati Dai Spacca qua Nei ti uti Sei stato No Non salire Vai tu dai C'è il fuoco C'è il fuoco Lo so Bello Questo qua lo spengo E cosa di lava Ma no Ma tu sei un ingegnere Che costruisci i fonti Cos'è Probabile Sono quelli di team Fermo Merda Fermo E devo andare Io Vai ora No Tutto nello sposto Nelle tue mani No Sigila D'ammazza Pro gaming I Chris pro gaming Ragazzi No aiuto mi sei baggato Stai morendo di ossigena No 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 Aspetta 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 Io devo andare su Vai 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 Ok Ah Ok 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 No No Salta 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 Ok Oh Eh Ma dammi il 5 Vai così Dammi il 5 I migliori Ok Come ci sono fini Allora Quello viola ti ha matto su un colpo Se le soglia che fai I I Cris Pro gaming Stavo pensando Merda ma poi tu hai anche il problema dell'ossigeno la Si Quindi muoviti Muoviti Sta cominciando a laggare Come può laggare questo gioco ragazzi Ha un computer di merda allora Ma ve lo sapevano tutti No il tuo fa ancora più schifo Ma si Allora intanto mi si carica subito Fa capirlo subito Google Tu no Merda E' un ciccione ma non così tanto Non venire qua Bello tutte le volte Andiamo E' che qua non serve per la macchina Si che serve Eh si bisogna andare da Aspetta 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 Vuoi che sto andando un po' di vento Devo andare io su Si Io ti darò sul posto Aspetta io sto qua E' vero che ti ricordi Ecco vedi Vedi Madonna Guarda come sto arrampicato su niente Dai cosa devo aspettare Dai Ma perchè Ah deve arrivare fino in fondo Ecco qua Dai che ce la fai Dai che ce la fai un cavolo 58 56 25 Questa musica qua ti mette un'ansia che nemmeno ha le verifiche ragazzi Lancia l'ora lancia l'ora più di puttana Non ho me non ho me Sparca tutto sai che fa Merda l'ossigeno non caderevo la Ma perchè devo stare in canale con questo testa di cazzo No dai Ma perchè hai fatto una roba Interrompiamo qua Interrompiamo qua No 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 va avanti Ok perchè stavo un po' lagchicchiando L'ultimo l'ultimo Ok Vedete che so io che fare eh So io cosa è successo lì Potrei anche lasciarti morire di sete là Ad ossigeno A me sembra una bottiglia d'acqua Non ossigeno Ho scritto O2 A meno che non sia una marca di acqua Cosa? Ho scritto O2 A meno che non sia una marca di acqua Ma è un ossigeno Oh faci te Fottiti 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 Ok ti raccomandola nel fuoco Prostante Mentre tu costruisci i ponti Su fuoco No Ponti che vengono su dal fuoco Bene Tutto nelle tue mani ora Non fare cazzate Capito soldato Guarda che io salto Madonna cara Sono al tuo livello Se muovi nel fuoco però puoi risorgi Tra l'altro Guarda che io sto qui ora Perchè io so che tu hai voglia di buttarti di sotto Esatto Bravo Perché sono masochistico Carino il rispetto Oh adesso mi spara la lancia sto qui Oh no Se osi Se osi alzare la mano per spararmi la lancia Si vai ad alzare la mano Ho bisogno di ossigeno Me ne vado eh Non posso morire ora Ah si già sono un po' morire in questo modo Ok Vedi se la vai dopo un po' Ah Morto Chi dico dov'è questa qua? Gli altri l'abbè già fatto Per me di ossigeno No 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 la rischi No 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 vieni giù Ho aperto Vieni giù Ecco lei è aperto vieni giù Ma cos'è che ho aperto? Ah quello? Eh no io c'ho il sistema Non credo L'accesso le spine Non lo sapete Tu resta lì resta lì dal mio piacere al mondo Perché noi siamo Stiamo malati dal mondo Merda L'ossigeno Inutili d'ossigeno No Sali Ossigeno, non posso salire Devi mandarmelo giù, devi mandarmelo giù da qua Cazzo è vero Bisogna essere fottuti ingegneri per fare questo gioco Merda è il ragno, merda è il ragno Qua io mi ricordo Eh infatti Basta, interrompiamo qua, ok? Bene ragazzi, forse questi gameplay finiranno qui E ci vediamo ai prossimi video Ciao a tutti Ciao a tutti